Ho visto Woodstock, ho visto l'odore del palco, ho ascoltato le tinte della pioggia, pioveva a Woodstock, ho annusato il suono del prato, ho toccato l'estasi quando quella corda mi ha presa dai piedi ed è divenuto silenzio, il cielo. Acido e narcotico, più circoli nel mio corpo più mi guarisci, mi riprendo la mia faccia, la vodka strappata al discount colora di lucido i cristalli quando non ammazza. Ho sulla mia smorfia preferita, pescamela dal viso, se ci riesci puoi scambiarla per un dono. La sorpresa rimanga alla nostra tavola divorarsi tutto di noi, imbandita a quotidiano sopravvivere. Ringraziami per i segnali di fumo e le lenzuola macchiate, non ho più biglietti di augurio né soldi di carta, ti lancio una moneta che è più falsa della luna, pagami da bere e lasciami credere ai miracoli. Che per andare a Woodstock ci sia abbastato il rumore del motore. Sono stata a Woodstock ma non te lo racconto. Non ho più fiammiferi, farà buio presto, buio pesto. Graffiami la schiena e poi stai zitto. Sono stata a Woodstock ma non me lo ricordo. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.